questo, ragazzi. Si dice sempre che si torna sempre dove si è stati bene, e così l'abbiamo fatto anche noi di Driving Project. Siamo tornati dove? Da N Performance, il compartimento sportivo di Hyundai, e siamo tornati proprio di nuovo su di lei, sulla i30N. Questa volta però in versione coupé. E sì, ragazzi, potrà sembrare una bambinona con il culo un po' più lungo, permettetemi il termine, ma non è così, perché è sempre lei, l'I30N, ed è veramente, ragazzi, una macchina fantastica, veramente fantastica. Vorrei ritornare nei ranghi, però per parlarvi di una macchina così, dopo non essermi sbilanciato la prima recensione della i30, abbiamo fatto ormai praticamente 3 o 4 mesi fa, vi mettiamo tutti i link in descrizione, ma non posso calmarmi guidando una macchina del genere. Allora, vi parlerei subito delle differenze che ci sono con la versione 5 porte. Oddio, ci sono delle condizioni un po' particolari stasera perché è notte e piove, però noi ci divertiamo lo stesso. La macchina è un po' più rigida, perché il baricentro è un po' più basso, e in più, secondo me, l'assetto comunque ha qualcosa di ritoccato, nel senso che non mi sento di essere sulla stessa macchina che ho guidato pochi mesi fa. Non è la stessa macchina, ragazzi, perché dietro nel baule, non so se l'avete visto, ve lo faccio rivedere con una bella ripresa, c'è una barra di rigidimento che secondo me non fa chiaramente tutta la differenza, però se c'è, perché vuol dire che ci hanno lavorato ancora su questa macchina. Se già l'I30N 5 porte era veramente qualcosa di eccitante, questa forse lo è ancora di più. È una coupé, sì, ragazzi, si guida veramente come... cioè io mi rendo conto di guidare una macchina che in realtà è più agile e piccola di questa macchina, è un po' più nervosa nella risposta dello sterzo, nel modo in cui entra e esce da una curva, e nel modo in cui fa sorridere, perché sentite come canta questo motore, ragazzi. Sinceramente, ragazzi, non li metto spesso gli occhiali la sera, ma stasera ho voluto vederci chiaro, perché diluvia, ma noi siamo qua sulle strade delle Valli Biellesi, dove è appena finito il rally della Lana, e siamo qui a sentire questo motore, ragazzi, che non molla fino a 6.000 giri. Eh sì, perché la verità, ragazzi, è che questa macchina ha ben 5 modalità di guida, ma ne esiste solo una di modalità di guida, N, esiste solo lei. Questa macchina va tenuta solo ed esclusivamente in N. Infatti è solo in N che ci si gode sto 2000 turbo da 275 cavalli, ragazzi. Lavoro spettacolare, ancora una volta gran merito a Hyundai per il lavoro fatto su quest'auto. Non vedo praticamente nulla di dove stia andando, ma non importa, perché io ho la lanterna della salvezza, che sono questi scarichi che mi indirizzano nel buio. Troverò sempre la luce con un sound del genere. Ragazzi, adesso riprendiamo un attimo la calma, cambiamo i regimi, torniamo sui 3000 giri, mi raccomando, sempre attenti alla guida. Ero stato esaltato, mi ero fatto prendere da questo motore che sinceramente, ragazzi, indescrivibile, veramente qualcosa di spettacolare, e non mi resta che lasciarvi naturalmente con questo splendido sound